Pace, fai l'Italia grande ancora. Come la legge lei? Bau bau. Cuccia del cane, visto che prima ti sei permesso di parlarmi in questo modo, io ti ricordo la cuccia del cane. Capisco. Bau. Guardi. Bau. Bau, ricordiamo agli italiani. Bau. Bau bau. Posso parlare? Prego. La cosa più sbagliata che ha fatto oggi Fratelli d'Italia è parlare di un elemento di legalità e mandarmi una che è stata giudicata colpevole per essersi fregata i soldi degli italiani, cioè Augusto Montaruli. Ladies and gentlemen, I am officially running for President of the United States. Presidente De Luca, lo stronzo della Meloni. Zitta. Io per esempio mi classifico come il primo degli anormali. Anzi, mi potrei dare al kebab senza nessun problema. Ciao tesoro, siccome stanotte abbiamo fatto le pazzie e io sono stremato, capito? Siamo tutti eredi del duce, è oggettivo. I nostri valori da mantenere. C'è la libertà, la figa e i piedini. Questa è un'idiozia. Dovete cancellare subito questo programma. Vergognatevi, maledetti! Ma adesso non da su Radio Libertà. I Barbari Eleganti! Buonasera, bentornati su Radio Libertà con i Barbari Eleganti. Qui con noi, a parte il sottoscritto, come sempre, buon Marco Rubeo che verrà censurato, ma c'è anche... povero Marco. Sì, no, perché non c'è l'amico Vittorio, quindi giustamente riposi in pace. No, dicevo, è tornato a trovare. Voi lo sentite questa voce qua? No? Questo fastidio. Questo fastidio. E non è il solito audio che manda in onda il buon Marco, ma è Luca Scognamiglio. Buonasera a tutti. Luca ad Alberto Scognamiglio. Esatto, poi me la spiegherete sta cosa, che va avanti da mesi e mesi. Vi ringrazio perché per la prima volta in 3 anni... Vabbè, ma non ci interessa, quindi... Allora, comunque il weekend, le notizie della settimana, come sono andate? Io stavo dicendo una cosa seria, ovvero... I napoletani sono tornati a Roccaraso, cazzo, li hai visti? E tu dove sei stato questo weekend, Marco? Io questo weekend sono stato... Sulle montagne abruzzesi, per caso? No, io questo weekend sono stato fuori a divertirmi con Vittorio. Io mi sono ripreso dal nostro weekend, e infatti, Vittorio no. Esatto, motivo per il quale dobbiamo annunciare che la mia presenza oggi è in sostituzione del compianto Vittorio. Noi salutiamo tutti i suoi affetti perché purtroppo è mancato. I suoi affettati, purtroppo è terribile. Purtroppo è mancato, venuto a mancare questo weekend. Abbiamo fatto un weekend abbastanza spericolato, a base di alcol, borotalco e serate al karaoke. Esatto. Con persone fluide, quelle che piacciono insomma a Vittorio, esatto. E se n'è andato proprio nel modo in cui lui, lui desiderava. Lui ci ha sempre detto: quando me ne voglio andare, possibilmente giovane, aveva 30 anni, quindi sì, possiamo dirlo, se n'è andato giovane, voglio andarmene in una mega situazione promiscua di gruppo sotto effetto di sostanze stupefacenti, e devo dire che è stato, dalla vita è stato accontentato. Esatto, e circondato da donne, uomini, donne e trans, esatto. Chi più ne ha più ne metta. Ciao Vittorio. Ciao Vittorio, sarai sempre nei nostri cuori. Qualcosa da dire sul compianto Vittorio? No, era sicuramente una persona che credeva molto nei suoi valori, tanto da che tu non condividevi. Io non condividevo, però credeva così tanto che poi li rinnegava pure, quindi sì, voi non sapete certi retroscena insomma che ci sono stati, però Vittorio, anche da lassù so che ci seguirai, fa il bravo, mi raccomando. Era un pagliaccio. Era un pagliaccio. No, non è. Allora signori, prima che qualche sciura si preoccupi, Vittorio non è morto, semplicemente a casa non sta bene perché l'influenza che gira da settimane ha colpito anche il buon Vittorio, e anche per il mix, per quel cocktail di farmaci, sostanze stupefacenti e alcol che abbiamo ingerito questo sabato sera, la vera c'è rimasto abbastanza male. È che lui qualche giorno fa stava seguendo Tagada, no? Sì. E seguendo Tagada, lui che partecipa attivamente a questi dibattiti, si fa sentire, anche se io non so di cosa state parlando, se non lo sentono, se non lo vedono, lui comunque si fa sentire. Ebbene, quando ha assistito a una certa parlamentare
lo dico a bassa voce, di Fratelli d'Italia, che a una domanda seria rispondeva con Bau Bau, che poi è diventata virale. Io penso che lì si sia ammalato veramente, perché le è partito l'embolo al cervello e pam, c'è rimasto secco. Ma chi non ci sarebbe rimasto secco d'altronde? Cioè, vedere una scena così raccapricciante fa capire anche il livello che, ahimè, Scogna, scatenati. Assistiamo. Sono 2 mesi che non vieni qui e scatenati. Ok, allora fatemi dire una cosa. Innanzitutto, Gaz, hai fatto bene a non nominare il partito politico che questa parlamentare rappresenta. È lo stesso della Santanchè. Esatto, e la fine infatti deve essere... comunque, allora, io in realtà voglio mandare un messaggio serio. Sì. Allora, prendiamo lei, ma per prendere tanti altri elementi di tutti i partiti politici che sappiamo benissimo non essere politici, ma essere dei depensanti che rubano lo stipendio mese dopo mese. Dai, Anzi, è un po' esagerato. A proposito di rubare lo stipendio, vorrei ricordare che la parlamentare in questione è stata condannata in via definitiva per peculato, sì. Che ricordiamo tutti non essere un illecito, ma un reato. È un reato da cani, poi. È un reato? Da cani. Esatto, cioè... è un reato da cani o da cani, insomma, esatto. Se è un uomo o donna che... Esatto. Ma vogliamo dire il nome di questa parlamentare? No, se magari nome, delle persone ascolteranno il podcast tra 2 mesi e non si ricorderanno la vicenda. Ma no, non facciamo né nomi né di persone né di partiti, quindi persone, non stiamo animali, parlando cose. di... no, non mi ricordo il nome. Come si chiama, Marco? Dammi una mano. È il nome di un famoso imperatore romano. Ok, Caligola. Sì. Ok. Vabbè, esatto, lasciamo perdere. Però, il punto è proprio questo. Posso dire una cosa? Sì, dilla. È comunque una gran figa. Vabbè, ma quello siamo assolutamente d'accordo, ma non siamo qui a disquisire delle sue caratteristiche estetiche, anzi, possiamo farlo dopo, ma stiamo parlando della serietà dei nostri rappresentanti nelle istituzioni. Io in realtà voglio lanciare un messaggio alla giovanile di Fratelli d'Italia. Vi sentite rappresentati una persona del genere? Io non mi sentirei rappresentato. Anzi, mi incazzerei di brutto, perché molto probabilmente tra di voi c'è gente col cervello, capace, con delle idee che magari non condivido, anzi molto probabilmente non condivido, che però lì fa una bella figura. Lì porta le sue idee, invece no, c'è questa qua che fa la cagna in diretta TV e si diverte a fare... Cagna nel senso di se voi pensate male avete voi un problema. Sì, certo. Io dico cagna nel senso una persona che va lì e si mette ad abbaiare. Vi sembra una cosa normale? Riferendosi alla cuccia del cane della Cirinna. Esatto, quindi proprio per questo vi dico, siate voi ad incazzarvi, perché questa gente non rappresenta nessuno e non rappresenta nemmeno voi. Devo smettere di fare così. Esatto, perché fai tanto rumore. Cambiamo pagina, voltiamo pagina. Che dire? Cos'altro è successo? No, adesso tema serio, oggi è il 10 febbraio, quindi il giorno del ricordo, martiri delle foibe, di cui per anni non si è cercato di nascondere. Ancora oggi c'è qualche formazione anche parlamentare che cerca di sinistra, magari minimizzare un attimo quello che è successo in maniera vergognosa. Negazionisti. Esatto, meno male che negli ultimi anni se ne sta parlando sempre di più. Certo. Quindi era importante comunque ricordarlo anche alla nostra trasmissione. Posso dire, io oggi mi sono sentito rappresentato dalle parole di Mattarella. Le parole di Mattarella adesso non ce le ho sotto mano perché non mi ero preparato l'argomento, l'hai tirato fuori tu, hai fatto bene, però ecco, ce le ho qua. Allora, Sergio Mattarella nel giorno del ricordo: troppo a lungo foiba e infoibare furono sinonimi di occultamento della storia. Di quella stagione contrassegnata da uccisioni, arresti, torture, saccheggi e sparizioni, le foibe restano il simbolo più tetro. Nessuna squalida provocazione può ridurne ricordo e dura condanna. Ecco, io mi sento rappresentato dalle parole del presidente Mattarella, che arrivano in un momento storico in cui finalmente, come dicevi tu, si è cominciato a riconoscere il dramma storico delle foibe, ma ci sono ancora tante formazioni politiche, tanti sedicenti intellettuali di sinistra e tanti professori nelle scuole che volutamente omettono questa parte quando devono fare le lezioni di storia, che continuano a sostenere la puttanata storica che le foibe furono una risposta dei partigiani di Tito agli orrori commessi dai fascisti e dei nazisti in quella penisola, nella
Jugoslavia, possiamo chiamarla, Istria, Dalmazia, quella zona geografica lì. Non è vero, non era un modo per ribellarsi ai fascisti, era quello che voi oggi chiamate genocidio, molto semplicemente. Solo che voi utilizzate questa parola quando vi fa comodo, quando invece c'è da ricordare una pagina di storia che a voi non piace, questa parola non la utilizzate. Quindi se continuate a dire che certe cose che succedono in questo momento dall'altra parte del mondo sono genocidio, non potete non riconoscere quello che è successo dopo la Seconda Guerra Mondiale in quelle zone della Jugoslavia. Altro da dire? No. Perfetto. Scogna? Perfetto. Per me è un bel 30, può andare a casa. Grazie. Assolutamente. Ah, ok. No, in realtà avete già detto tutto. Hai un minuto, Okay, scatenati. Va bene. No, in realtà avete già detto tutto voi. In realtà l'argomento delle foibe è un argomento abbastanza complesso che, come avete detto bene, è rimasto nel dimenticatoio, non è mai stato tirato fuori per volontà politica, certo. E ce lo dobbiamo dire, perché soprattutto c'è un'associazione che è ormai totalmente anacronistica, che fa politica da 70 anni, chiamata AMPI, che ha la volontà di non tirare fuori certi argomenti, non toccarli. Per fortuna, oltre al governo, abbiamo un Presidente della Repubblica che, c'è da dire, da quando si è insediato, quindi non negli ultimi anni, ogni anno ricorda questo giorno. Certo. E quindi è giusto che sia così, è giusto ricordare una pagina triste e tragica della nostra storia. Dopodiché non siamo qui a fare un approfondimento storico sul quello che ha fatto il fascismo in quei territori, certo. Perché è chiaro ed evidente che il fascismo ovunque c'è stato, quindi anche in Istria ha creato danni e ha creato morti e terrore. Ma quello che è successo lì, dopo la Seconda Guerra Mondiale, ha un nome, come ha detto Marco, ed è genocidio. Punto. Certo, molte persone venivano perseguitate non in quanto fascisti, ma in quanto italiani. Esattamente. Benissimo, e direi che possiamo finire questo primo blocco serio, troppo serio. Nei prossimi blocchi parleremo di stronzate. E direi di andare con la prima canzone, i Doors, con la meravigliosa The Changeling. I had none.
Eccoci. Allora, cosa stavate parlando? No, stiamo parlando di Massimi sistemi. Esatto, massimi sistemi, poi tu ci interrompi. Massimo pericolo. Anche, perché comunque siamo dei pericoli pubblici, lo ricordiamo, e a tal proposito ringraziamo la redazione di Radio Libertà perché ci manda in onda per non averci ancora agganciato il programma, mi hai rubato la frase. Esatto, volevo un po' rubartela, però vabbè, bene, oggi è venuto il 10 febbraio, domani inizia Sanremo, quindi ci sarà... Qua, di martedì. Quanti giorni fanno? Scusa, da martedì a sabato. Che tortura! Tutti gli anni da sempre. È una tortura. Quindi voi non siete tra quelli che seguono Sanremo, non fate gli italiani medi come me. Io lo seguo, assolutamente. Domani non vero potrò... che tu l'anno scorso avevi votato Joliet, maledetto. No, l'anno scorso c'erano... Tu hai votato Joliet. No. Faceva il tifo per Joliet. Ma non è vero. Anche, vedi che anche da là capisco che non è vero. Dicevo anche prima, cioè... Ecco, si è impappinato perché non si può vedere, perché non mi puoi dire che il tifo Joliet piuttosto l'anno scorso Annalisa, Angelino o Joliet? Angelino? Chi è Angelino? Angelino Alfano. Angelina. Angelina Mango. Sì, Angelina Mango. Piuttosto che Joliet. Più che altro io non capisco, forse l'ho già detta questa cosa, ma se non sbaglio a Sanremo valgono solo testi italiane. Sì. E quella di Joliet, con tutto il bene che si può volere, non si capisce. È un'altra lingua. Servono i sottotitoli. Sì, il problema è un dramma quello. Comunque... Va bene, i mattoncini Lego sono omofobi, il delirio del Museo della Scienza. Non quello di Milano, quello di Londra. Esatto, secondo un tour per vedere le cose in modo queer, virgolettato, i mattoncini potrebbero suggerire che l'eterosessualità è la norma. E poi si lamentano di Trump, punti domani. Vabbè, al di là di questo... ma ormai di questi deliri, mi fa anche schifo leggere una notizia del genere, di questi deliri ormai ne assistiamo fin troppi. Io stamattina, mentre c'era quella mezz'oretta reel di Instagram, no? Che uno si sveglia, cosa fa tra le prime cose? Si aggiorna un attimo sulle notizie, cosa che non faccio, e poi guardi reel. Non ascolti i podcast? No. Non ascolti la rassegna stampa del direttore Cainarca? No, quella lì, una volta che mi metto in macchina l'ascolto. Però al di là di questo, mi è capitato di vedere un video dove c'era... Questo penso sia un trans, no? Diciamolo così. Però. Vabbè, una persona trans. Una persona transessuale, ok? Che sostanzialmente era stata invitata da una federazione sportiva, non faccio i nomi, però era stata invitata a cantare l'inno italiano. Ma quella è una notizia che daremo dopo, Gazzo. No, vabbè, ma io l'anticipo già adesso, ma non me ne frega niente perché è la stessa cosa alla fine. Ho capito, ma adesso parliamo di questo. E adesso torno su questo. Vedete cosa significa quando in una trasmissione radiofonica la scaletta la prepara solo uno dei tre? Succedono queste cose. Esatto, vabbè, ma al di là di questo, io non sapevo neanche. Comunque, tornando al discorso, cosa succede? Che questo attivista, questa, poi non voglio essere offensivo, questo con l'asterisco, attivista ha fatto un video dove sostanzialmente diceva che insomma l'inno italiano non è inclusivo perché iniziava con Fratelli d'Italia, cioè dopo ne parleremo bene. Ma voi capite che uno si sveglia la mattina e vede sti reel, viene ai Barbari Eleganti e legge queste notizie dove i mattoncini della Lego, cos'è che dice? Secondo scendi, resta lì. Sono omofobi. Resta lì. Allora, comunque, secondo il museo, per tornare, per concludere il discorso, è un mondo al contrario. Esatto, dovevo arrivare a quella conclusione. Allora, devo dire la struzzata. Allora, nel percorso del museo i visitatori possono ammirare una vetrina con i mattoncini Lego accanto a una guida che afferma che questi potrebbero rafforzare l'idea che esistano solo due generi sessuali. Secondo il museo ciò sarebbe dovuto al fatto che le persone descrivono i mattoncini Lego come avendo parti maschili o femminili fatte per accoppiarsi l'una con l'altra. Il gruppo ritiene che tutto ciò sia eteronormato, ovvero l'idea che l'eterosessualità e il binarismo di genere maschio-femmina siano la norma e tutto ciò che non rientra in questa norma è insolito. Di chi è l'articolo? No. Cioè, da dove lo stai leggendo? No, allora, a me queste cose fanno incazzare, perché io posso anche essere d'accordo con voi su determinate cose, ma chi ha scritto questo articolo?
Anzi, da dove lo state leggendo? È dalla redazione. Di chi? Di cosa? Da dove lo state leggendo? Dai, ditemelo. Ma cosa ti interessa? Dal sito di Nicola Porro. Dal sito di Nicola Porro. Oh, ecco. Lui è una testa di cazzo. Lui chi? Io o Nicola Porro? Tu sei una testa di cazzo. Certo. Ma capite? Ma che cazzo di notizia è? Ma è normale ed evidente che ci sarà stato qualche deviato di mente che avrà pensato che i mattoncini Lego sono omofobi. Ma è quello che è deviato di mente, non è il mondo. Io non ci credo che il Museo della Scienza di Londra, che è uno dei musei più prestigiosi al mondo, si metta a dire ma se l'hai scoperto adesso che c'è un Museo della Scienza a Londra, si metta a dire una roba del genere, perché qualsiasi tipo di persona, omosessuale, eterosessuale, transgender, bi, tris, quello che volete voi, pensa che questa sia tutti pensano che questa sia una stronzata. Se uno mi racconta una cosa del genere, io la prima cosa che faccio è mettermi a ridere, ma è quello che facciamo noi tutti, nel 98% dei casi facciamo questo. C'è necessità di scrivere un articolo del genere? No. E qui torniamo sempre al solito discorso. Perché vengono scritti articoli del genere? Perché le persone che leggono sono scimmie, non hanno un cervello e quindi... No, fermo. Ma poi torniamo anche al discorso del suffragio universale, che è una stronzata. Ma dai, adesso non fare il populista di turno. Non sono il populista, io faccio il populista. Questo tira fuori la storia dei mattoncini Lego omofobi. Ma queste notizie te le ritrovi anche su Repubblica, anche su Libero, su sti giornali, quindi ormai sono notizie sulla verità, insomma. Ma quante volte abbiamo mandato a cagare la Repubblica, l'Espresso, l'Espresso che salutiamo. Però se riprendono queste notizie, un fondo di verità c'è, per carità. Colpo di scena è uscito. Niente, c'è una sostituzione in corsa, adesso arriva Vittorio. Vabbè, comunque continuando a parlare. Comunque un fondo di verità c'è alla fine, no? Certo. Ed è assurdo comunque leggere queste notizie, anche perché in Inghilterra non è la prima volta che assistiamo a queste situazioni. Non è la prima volta che assistiamo a queste notizie, queste situazioni, insomma. Quindi ormai siamo abituati, è diventata quasi una normalità. È il mondo al contrario. La normalità che diventa una normalità. Esatto. Bene. Allora, che cos'altro abbiamo qui? Carlo Conti, i Papanetto. Andiamo avanti. Allora, la guida del Museo della Scienza afferma che le persone pensano che la parte superiore del mattone con i perni sporgenti sia maschio, la parte inferiore del mattone con i fori per ricevere i perni sia femmina, e il processo di assemblaggio dei due lati è chiamato accoppiamento. Cioè qua si parla anche degli organi genitali di questi Lego. Ma veramente, qualcuno mentre giocava con i Lego, io non so se voi avete mai giocato con i Lego, si è mai preoccupato degli organi genitali? Sempre. Tutte le volte che ho giocato con i Lego. Ecco. Sai quante volte ho giocato con i Lego in vita mia? Sì? Zero. Ecco. Dai, ma cosa? Dai, ma come proprio? Cioè, veramente c'è qualcuno che giocando con i Lego si mette a pensare dell'accoppiamento? Torniamo al discorso di prima, che non tiriamo fuori. Ecco. Che non tiriamo fuori. Però. In aggiunta, il percorso Vedere le cose in modo queer include una serie di vetrine che rappresentano icone culturali e storiche relative al mondo LGBTQ+. Bravo, detto tutto. Ecco. No, manca IA, LGBTQIA+. Sì. È assurdo. C'è stato un silenzio imbarazzante, perché giustamente uno legge queste notizie, prova a rifletterci e poi pensa, cioè giunge alla conclusione che è assurdo, è un mondo al contrario. E sono anche, non me ne voglia buon Vittorio, però da dove nasce tutto questo? Negli Stati Uniti, cioè torniamo sempre lì, capito? Questa è la notizia di Londra. Ma sì, ho capito, ma poi è tutta un'influenza che a mo' di effetto domino. Tu prendi questa notizia e la utilizzi per fare anti-atlantismo sostanzialmente. Ma no, faccio ma dai, ma adesso è tutto un effetto domino, capito? Ma negli Stati Uniti la cultura woke con l'elezione di Trump ormai è morta e sepolta. Sì, ma non muore da un giorno all'altro, dopo che per anni ieri sera, se voi ieri sera, al posto che la notte fare cose che non siamo qua a dire, avreste guardato il Super Bowl, avreste visto che tutto lo stadio ha fischiato la paladina woke, ovvero Taylor Swift, mentre ha elogiato, inneggiato e fatto altre cose che appunto non sto qui a descrivere, Donald Trump.
e salutandolo con il famoso gesto di Elon Musk. No, non è vero. No, però io mi ricordo ai tempi di Biden che quando Biden faceva, insomma, si palesava a questi eventi, tutti lo fischiavano. Certo. E c'erano gli amici di Biden, i sostenitori dei democratici, tipo di Vittorio, che dicevano: ma no, ma lo farebbero a chiunque, lo insultano perché è il presidente e non perché è Biden. Adesso con Trump quei fischi sono stati indirizzati non verso il presidente, ma verso Taylor Swift. E questa è l'ennesima prova di un mondo, di un establishment, non mi piace dire no, non al contrario, Gaz, non volevo dire quello, di un establishment che però non è un establishment dell'intrattenimento, ecco, possiamo dirlo così, attori, cantanti, che sono sempre più lontani dal mondo reale. Esatto, ecco, tutto qua. Quindi per fortuna c'è Elon Musk. E Donald Trump. E i Village People. E per questo che mandiamo in no, non è vero. No, però ricollegandoci a questo argomento, cosa molto difficile a questo punto, comunque questa parte culturale ormai ha perso, però in Europa, soprattutto nel Regno Unito, governato dai laburisti, non ha perso, perché come diceva un grande saggio, non dico un saggio greco, però insomma qualcuno di voi lo capirà, la partita finisce quando l'arbitro fischia, e qua la partita è verso il finale, ma l'arbitro non ha ancora fischiato. Certo, perché poi è un attimo che si ritorna indietro, quindi non diamo per scontato il fatto che adesso vince Trump e cambia il mondo da un giorno all'altro. Servirà un po' di tempo, ma per un cambiamento sano, evitando estremismi da una parte e dall'altra, un cambiamento sano, genuino, che però serve. Vabbè, per fortuna in Italia siamo ancora molto lontani da questa certo, abbiamo parlamentari che dicono bau in però va bene così. Ma quello non succede quasi mai. Solitamente i nostri parlamentari sono famosi per essere dai, ne ecco la canzone, va. Allora, andiamo adesso con la seconda canzone, un omaggio a Vittorio che ce l'ha consigliata lui, in Metallica con Don't Trade on Me.
rieccoci su Radio Libertà con i barbari eleganti, sempre barbari e poco eleganti, ecco. Allora, io direi adesso di andare con la notizia che tu hai spoilerato prima, ma ci possiamo ricollegare adesso, possiamo ridirla bene. Allora, prego, Gazza. Francamente canta l'inno d'Italia alla finale di volley femminile. Da donna queer era importante prendere quello spazio. Francamente, che io non conoscevo fino a stamattina, e che non è francamente, francamente canta l'inno d'Italia alla finale di volley femminile. La donna queer si è preso lo spazio per affermare l'esistenza di un'Italia che si oppone all'omofobia e il razzismo. Ovviamente dice così perché stiamo leggendo da gay.it, però il punto il sito preferito di Vittorio. Sì. Il punto del discorso qual è? Che tramite un video pubblicato sul suo account ufficiale di Instagram ha voluto spiegare dettagliatamente per quale motivo ha accettato di esibirsi. Per soldi? No. Perché si trattava di una bella competizione? No. Visibilità nemmeno, ma perché è stato proposto di cantare l'inno d'Italia durante una manifestazione sportiva. E l'inno comincia con Fratelli d'Italia. La prima cosa a cui ho pensato è stata: accetto, ma cambio il testo per renderlo più inclusivo. Vabbè, come si diceva prima, poi vabbè, lei dice tuttavia francamente si è resa conto di non poterlo fare, ho scoperto che sarebbe stato vilipendio la bandiera. Buongiorno signore o signora, non lo so, non voglio insultare. Signor con l'asterisco. Allora, però si è trovata di fronte a due alternative. La prima era quella di rifiutare, la seconda era l'opportunità di prendere uno spazio e cantare l'inno, che sì ha un linguaggio non inclusivo, ma farlo da donna queer e vestendo determinati colori per dare un messaggio molto chiaro, proprio come simbolo di lotta, come simbolo di noi ci prendiamo il nostro spazio. Una cosa più stupida di questa, ma anche perché l'inno d'Italia, l'inno di Mameli, è stato scritto da un ragazzo di 22 anni durante una guerra, no? Dove il termine fratelli era la cosa più inclusiva in quel momento, e anche oggi risulta comunque un inno inclusivo, che ne dica questo scappato di casa. Però al di là di questo è veramente assurdo leggere queste notizie, soprattutto ritrovarsi su Erira al mattino dove spiegare queste motivazioni. Però poi mi sono rasserenato perché poi ho guardato i commenti e giustamente c'era la gente che un minimo di cervello ce l'ha a differenza di questo. Certo, ma devo dire, per quanto riguarda questa ragazza o questa ragazza, io l'ho anche conosciuta in realtà, è anche una brava ragazza, simpatica, a modo, educata, molto educata, però fa questo genere di esternazioni, cioè quelle che noi chiameremo esternazioni da nazi femminista. Quindi quando tu dividi sempre il mondo tra buoni e cattivi, tra oppressi e oppressori, quella vecchia mentalità marxista secondo cui c'è sempre qualcuno che opprime e qualcuno che viene oppresso, eterosessuali che opprimono gli omosessuali, uomini che opprimono le donne, chiaramente quello che pensi, questa tua visione viene portata, qual è il termine in italiano? Dillo nella tua lingua. Hai una lingua madre, usa, non ti preoccupare. Assolutamente no. Utilizzi questo tuo modo di pensare, di vedere il mondo anche in situazioni in cui non servirebbe, tipo l'inno d'Italia. Ora, adesso andare a pensare che l'inno d'Italia non è inclusivo perché dice Fratelli d'Italia e non Fratelli e Sorelle d'Italia, e tu che pensi di poterlo cambiare ma poi dici no, aspetta, forse è vilipendio, questo io lo trovo meraviglioso. Francamente sei meravigliosa, veramente ci vuole un grande ingegno per pensare di poter essere così rivoluzionari anche quando non c'è nulla di cui essere rivoluzionari. Ma è il problema di queste persone, ovvero io personalmente, la prendo un attimo larga, non ho nulla contro ovviamente persone del genere, anzi mi batto e sono a favore di alcune conquiste, alcuni diritti che già hanno e che potrebbero conquistare tutte le persone che fanno parte di quella grossissima comunità che chiamiamo comunità LGBT. Il punto qual è? Evitiamo di trovare del marcio lì dove del marcio non c'è. Mettersi a dire Fratelli d'Italia è un inno vecchio perché Fratelli dovrebbe dire fratelli e sorelle. Fratelli e sorelle, anzi nemmeno fratelli e sorelle, perché fratelli intende uomini, sorelle e donne, e c'è chi invece vabbè, fratelli, sorelle e fratella. Esatto.
Il punto è proprio questo, ma capite che vi state battendo per cose inutili? Per cose totalmente inutili. E vi porto un esempio proprio in merito a quello che dicevo prima. Regione Lombardia, qualche mese fa, alcuni consiglieri di un partito di cui non farò il nome ancora una volta, hanno proposto una mozione per eliminare le carriere alias nelle scuole, che a mio parere sono una conquista corretta, una conquista, un diritto, perché devo andare ad arrecare un danno a delle persone che si sentono diverse? Perché devo farlo? E fortunatamente il centrodestra lombardo ha deciso di bocciare la proposta di un partito di destra lombardo, che non farò il nome. Questa è una conquista, questo è un diritto da non togliere. Parlare di inno d'Italia come qualcosa di vecchio, qualcosa di arcaico, no, più che non altro è giusto. anche il dire non dovrei farlo, se dovessi seguire i miei principi dovrei rifiutarmi di andare, ma ci vado lo stesso vestita da persona queer per dimostrare che anche noi possiamo prenderci il nostro spazio. Ma prenderci il nostro spazio dove? Per che cosa? Esatto. Il punto è questo, e questa cosa rischia di banalizzare delle battaglie che invece sono sacrosante. Certo. Sì, siamo sempre lì, si vuole troppo e quindi si rischia poi di banalizzare tutto il resto. E si manda in cacciara. E si manda tutto in cacciara. Forse perché è questo che piace? La cacciara? Non lo so, qualcuno ce lo spieghi. La signora francamente ce lo spieghi. No, tua amica. Tua amica. No, vabbè, ci ho parlato una volta, con me è stata molto educata. Quando sei andato a vedere il film... non sono andato a vedere nessun film. No, vi parla di pop music. Quella roba lì. Esatto. Però sì, comunque ha ragione Scogna, ha ragione te, ha ragione tutti. Scogna ha sempre ragione. Io ho sempre ragione. Vabbè, ho capito. Manco a fa così. Esatto, era una puntualizzazione. Ho perso il punto, va bene. Grazie, devo dire. È un mondo al contrario. È un mondo al contrario, ma nel dubbio sta sempre bene. Nel dubbio. Allora, beh, questa è meravigliosa. Vittorio, dai, dilla tu. Allora, scusate. Allora, meravigliosa. Scogna, tu hai mai usato una di quelle applicazioni per conoscere nuove fanciulle? App di incontri? Comunemente dette app di incontri? Qualche volta. Sì. E nelle applicazioni che usi tu ci sono le recensioni? No. Quindi le ragazze o i ragazzi, non lo so cosa ti piace onestamente, un po' di tutto, va bene. Comunque le ragazze vengono con te, ma poi non è che ti lasciano una recensione. No, che figo, c'è una roba del genere. Ci sono dei gruppi Facebook che lo fanno. Bello. Allora, cita in giudizio dozzine di donne per avergli dato recensioni negative sul gruppo Facebook. Questa cosa è meravigliosa. L'uomo vorrebbe un risarcimento di $75 milioni. Un uomo di Chicago, Nicco D'Ambrosio, tipico nome di Chicago, sta citando in giudizio 27 donne, quindi è andato anche con un bel po', insomma, affermando che hanno danneggiato la sua reputazione con recensioni negative su un gruppo di incontri su Facebook. Le donne hanno pubblicato commenti negativi su D'Ambrosio su un gruppo chiamato We Are Doing the Same Guy. No, We Are Dating. Sei deficiente. E sono miope, scusami. Sì. We are dating the same guy, definendolo molto appiccicoso e un fanatico. Non si sa di che cosa, speriamo non di quello di cui è fanatico lui. Il gruppo Facebook è utilizzato dalle donne per condividere esperienze e chiedere consigli su incontri, ma le recensioni negative hanno scatenato la controversia legale. D'Ambrosio afferma di essere stato oggetto di diffamazione, doxing e violazione della privacy, richiedendo un risarcimento appunto di $75 milioni. La situazione, sostiene, gli ha causato umiliazione personale, angoscia e sofferenza mentale, nonché stress emotivo, ansia e mancati guadagni. Addirittura lucro cessante, Gaz. Famoso lucro cessante del codice civile. Come Franco Porto e vabbè. Gaz, tu non hai mai trovato il tuo nome in un gruppo di recensioni di donne? No, che parla, a parte quelle di Dalila. No, ti dico, sfortunatamente no, perché sennò avrei solo recensioni troppo positive. Ecco. E io sono una persona molto umile, con i piedi per terra, che insomma sta lontano da queste situazioni. Però cerca che di non dire, montarsi la testa. in questi Nicco D'Ambrosio, Tizio Esposito, c'è sempre... Ma per dire, ma sono tutti americani, io mi riferisco agli italo-americani, c'è sempre un po' di creatività, no?
Non ho mai visto un Fumagalli Anche perché a americanizzato. Chicago sarebbe difficile. Esatto, assolutamente, però comunque c'è del creativo, cioè io non so cosa dire. Scoglia. Secondo me, anzi no, non dico niente prima che poi ci censurano veramente su Radio Libertà per vari motivi, Esatto, però bravo. vabbè, vai Scogna. No, nulla. Allora, il signor Nico D'Ambrosio, quello che ecco, io sposterei l'attenzione, come in ogni notizia, non mi piace la notizia in sé, ma io sposto sempre l'attenzione. 27 donne lasciano recensioni negative su questo. Comunque, complimenti per essere andato con 27 donne. Sì, no, ma il punto è proprio questo. Il signor Nico D'Ambrosio, tipico cognome di Chicago, tra l'altro, fatemi dire. E scusami un attimo, ma non dico la seconda, ma la quinta, la sesta, l'8ª, la 10ª, cioè non si accorgono che tutte lasciano recensioni negative, allora forse è il caso di evitare di continuare a incontrare il signor Nicolò D'Ambrosio. Certo. Non lo so, 27, quindi non la prima, non la seconda, a 27esima. E poi questo alla 27esima si sveglia e dice: ma sai che c'è? Chiedo risarcimento. E conoscendo anche la legislazione americana, molto probabilmente questo risarcimento se lo beccherà sul serio. Certo. Perché quelli sono pazzi. E nulla, ma il punto è questo: 27. La 27esima si è accorta, anzi la 28esima si è accorta che certo. Sai che c'è? Forse è meglio di no. Però questa cosa è interessante ed è bella. Lasciare recensioni, cioè potrebbe nascerci una sorta di social. Tu lasceresti delle recensioni sulle donne con cui a parte che è una roba terribile, di una mercificazione dei rapporti umani terrificante. Ma scusa, tu parlavi di bambini, vabbè, insomma, di mercificazione di qualsiasi io che parlavo, tipo di... ma io mi dissocio da quello che dici. Tu hai sempre parlato di mercificazione di qualsiasi tipo di cosa organica e inorganica. Ma assolutamente no. Quindi, insomma, mi dissocio da quello che dici. Il punto è che Vittorio era l'altro seduto qui che ne parlava. Sì, vabbè, ma tu e Vittorio siete una cosa sola. Il punto è che potrebbe nascerci qualcosa di interessante, cioè lasciare recensioni per delle persone. Vogliamo sviluppare un'app dei barbari eleganti. Sai. È un mondo al contrario anche questo, Ecco. ma non esiste. Facciamo business. Ma vi rendete conto a che livello stiamo arrivando? È una buona idea. Stiamo arrivando? Perché? Ma dai, è un'idea interessante, innovativa. A proposito di idee interessanti, cambiamo argomento. Arriviamo nell'ultima parte di questa meravigliosa puntata con la presenza di Trollamiglio. Allora, l'altra volta, nella puntata col mitologico Carletto Balconi, abbiamo fatto una cosa che i nostri ascoltatori hanno gradito particolarmente, ossia il test quanto sei fascista. Il mitologico Carletto era uscito 44% fascista e bene o male concordavamo più o meno sulle sue posizioni, quindi cioè non tanto, il giusto. No, fascista il giusto. Il giusto. Quanto basta? QB. Ecco, Gaz, che è famoso per essere il bolscevico del gruppo, il bolscevico della combriccola dei barbari eleganti, volevamo fargli l'equivalente suo, ovvero il test sul comunismo. Ma tradimento poi. Valutazione del tuo grado di convinzioni comuniste. Abbiamo sempre 24 domande, quindi ci prenderà un bel po' di tempo. Se vogliamo iniziare... Prego. Allora, le leggiamo con le varie opzioni, va bene. Sì, no, non ci sono le opzioni, devi solo dire quanto sei d'accordo, cioè non sono molto d'accordo, sono molto d'accordo, sono d'accordo, non sono d'accordo, oppure quindi, neutro, come fai tu la domanda, francamente. Domanda 1 di 24. Lo Stato dovrebbe essere responsabile per fornire a tutti i cittadini tutti i servizi e i beni di prima necessità? Allora, no, devi dire no, però se facciamo un pippotto su 24 domande. Beh, sì, sono d'accordo. Ma tanto d'accordo o un po'? No, è abbastanza d'accordo. Cioè, tanto. Cioè, lo Stato ti deve fornire vitto, alloggio, cure mediche ed educazione. Vitto, alloggio dipende dalle situazioni. Cure mediche, educazione, sì. Ok, quindi diciamo, sono d'accordo abbastanza. Non dovrebbe esistere la proprietà fondiaria. No, questo non sono d'accordo. Non sei d'accordo. Non sono d'accordo. I rapporti di forza ineguali tra datori di lavoro e lavoratori sono intrinsecamente basati sullo sfruttamento, cioè tutti i datori di lavoro sono sfruttatori dei lavoratori. No, non posso... No, non tutti. Alcuni, quindi neutro. È neutro. Neutro, dai. La religione annebbia il giudizio delle masse e impedisce loro di vedere con chiarezza la realtà. Scogna, tu cosa ne pensi? Abbastanza d'accordo, sì. L'oppio dei popoli. Ecco. Che secolarizzati che siete.
Lo Stato dovrebbe assicurare una distribuzione equilibrata della popolazione su tutto il territorio nazionale? Ma non necessariamente. Se mai lo Stato ti venisse a dire in Lombardia siete troppi, Gazzola, dovete andare in Campania o in Calabria. No, assolutamente. No, quindi no, su questo no. Perché non ti aggrada la destinazione? Perché ho paura dove mi manda lo Stato, capito? Okay. Posso essere libero di andare dove voglio, non so, voglio andare in Calabria, vado in Calabria. Le classi operaie in tutto il mondo hanno più in comune tra di loro che con le classi non operaie dei rispettivi paesi. Vero? Può essere. Le persone non lavoreranno duramente nei paesi dove non possono arricchirsi con il proprio lavoro. No, cioè non sono d'accordo. No, il reddito di cittadinanza, vabbè, quella roba lì, no, dai. Non dovrebbe esistere la proprietà di impresa. No. Cioè le imprese devono essere in mano ai dipendenti. Certo, cioè non dovrebbero essere in mano ai dipendenti, secondo te? Cioè dovrebbe essere in mano al proprietario dell'azienda, agli azionisti. Certo, quelli che sanno fare. Agli imprenditori. Esatto. Le contraddizioni interne del capitalismo sono così grandi che il sistema del libero mercato alla fine collasserà. Questo sono d'accordo. Nel frattempo Vittorio è morto. Dovrebbe essere imposta una tassa del 100% su tutto il lascito ereditario. Scogna, secondo te sì? Assolutamente a favore! 100% d'accordo. Allora, su tutto il lascito ereditario magari no. Dal quinto immobile in poi che ti viene lasciato in eredità e ti permette di non fare un cazzo nella tua vita e campare di eredità, magari sì, dai. Ma se uno se l'è guadagnato, l'ha pagato... Ma non tu, il tuo... Lo sai che a Firenze ci sono 600 famiglie che sono ricche dal 1400? E lasciale, ti rubano la casa. No, però dico... Diventa ricco quanto loro, lavora, impegnati, fai soldi... Non dico truffa la gente, ti rendi conto che però... diventa ricco quanto loro è impossibile in un paese dove la stragrande maggioranza dei ricchi lo sono da 500 anni. Ma non è vero, ma se uno vabbè, io sono assolutamente liberale, pro al capitalismo, ma questo lo riconosco. Sì, ma non è che sto paese non ti premia, basta con queste dicerie metropolitane. No, però se la maggior parte dei ricchi sono ricchi da generazioni, vuol dire che c'è un problema di ascensore sociale. Ti rubano la casa, ti rubano il cibo. No, non sono un comunista, non voglio espropriarle, però riconosco la realtà dei fatti. Marco Rubio per Marco Rizzo. Ecco. Attenzione. Esatto. Viva la figa, fai l'Italia grande ancora, come diceva Marco Rizzo. Allora, povertà, malattie e morte prematura sono endemici del capitalismo. Abbastanza. No, non troppo, fai abbastanza. Tutti i crediti e i prestiti dovrebbero essere centralizzati in una sola banca nazionale controllata dallo Stato. Oddio. Sapendo che ci sono certi funzionari giù a Roma, neutro. L'assenza di un'economia di libero mercato porterà inevitabilmente alla soppressione dei diritti individuali. Sai che sono combattuto. Bello come si contraddice, che 10 domande fa ha detto esattamente il contrario, ora dice sono combattuto. Sì. Cioè no. Ok. I migliori interessi dell'individuo sono indistinguibili dai migliori interessi della società. Cioè l'interesse collettivo deve prevalere sull'interesse individuale, è la stessa cosa. Neutro. Un sistema a partito unico eviterebbe un sacco di sciocchezze in politica e porterebbe a prendere migliori decisioni in generale. Sono d'accordo. Assolutamente sì. Serve un solo partito. 1000 per 1000. Ovviamente noi scherziamo, lui no. Sono molto democratico io. No, ma scherzo anch'io, ovviamente. Sì. Gli artisti non dovrebbero avere la proprietà privata o copyright sui lavori che creano, perché l'arte deve essere libera per tutti. Certo. No, dai, fai... Neutro. Sono contrario. A contrario o neutro? No, sono contrario, dai. Poveri artisti, madonna. Trastullarsi fa parte della natura umana. Oddio. Scusate. L'hai letto veramente. Scusate, non so perché è uscita questa un comportamento che... Allora... Trastullarsi fa parte della natura umana ed è un comportamento che incrementerà nella società che non promettono guadagni finanziari personali. Ma no, lo vediamo, non sono d'accordo. Cavolo, ci guadagnano queste cose. Signori, non so che dire. Alcuni sì. La domanda l'ha fatta Vittorio.
Esatto, l'ha buttata lì a caso. Vabbè, veloci che molti qua il membri della tempo- classe operaia che votano a destra vivono in un falso stato di consapevolezza dove non comprendono i loro veri interessi. Ma no, destra e sinistra sono passati. Ok. Non condivido. Il valore di un bene dovrebbe essere determinato dalla quantità di lavoro richiesto per la sua Giusto? produzione. Domande e Giusto, offerte. giusto. Domande e offerta no. No, non è Quindi- domanda offerta. infatti dico domande e offerta no, quindi giusto, ok. Lo Stato dovrebbe controllare tutti gli aspetti della produzione economica Definisci controllare. e decidere quante merci vanno prodotte di tutto, Non lo quanti so, lavoratori. Controllare è troppo generico, fai Neutro. neutro nel caso. La classe non è un'entità sufficientemente omogenea per formare la base di una seria analisi della società. Dai, dobbiamo andare di fretta. Neutro. Neutro. Neutro perché ci sarebbe da approfondire. Lo Stato dovrebbe assicurare che tutti i cittadini abbiano un reddito di base, a prescindere dalle prestazioni lavorative. Reddito di cittadinanza, Gaz. Io sono contrario, però... Neutro? Neutro, fai Oh. neutro. Tutti i mezzi di comunicazione dovrebbero essere centralizzati nelle mani dello Stato. Vabbè, è più o meno quello che c'è adesso, no? Vabbè, un neutro, caldamente. Il capitalismo, Televeloni, sì, ultima, sì. è una precondizione necessaria per la libertà. No. Fine. Oh! Sei comunista al 55%. Ma certo, Possiamo perché inquadrare lo schermo? Sono democristiano, non sono... cioè, Perché poi sei penso- democristiano. Sei un comunista padano. Matteo Sono un Gazzola comunista è padano, parzialmente comunista al 55%. Signori, Ok. è tardissimo, dobbiamo salutare e andare. Grazie per averci seguiti, vi lasciamo con Elodia Fari Spenti, canzone scelta da qui presente Matteo Gazzola, vi lasciamo al direttore Sallusti, a settimana prossima e come sempre, viva i piedi!